Sono felice, sono felice, sono tanto felice, guardate i pori come sprizzano di felicitudine proprio, perché ho appena saputo una notizia bellissima, finalmente, ce la facciamo, stiamo crescendo, signore e signori, ho appena letto sulla pagina del sindaco Antonio De Caro, il sindaco di Bari, che quest'anno il capodanno in piazza a Bari lo fa, Gigi D'Alessio, Gigi D'Alessio, Antonio, io devo che bene ti conosco, ma tu cazzo da noi, perché è Gigi D'Alessio, lo sa ma se, giusto detto ma se, come giudice ma se, ci vende in varta ma se, Gigi D'Alessio come l'assessore alla cultura, quello che assomiglia a un sosse di piccino piccolino, si fa Gigi D'Alessio, Gigi D'Alessio in piazza, bello, cioè, allora, Gigi D'Alessio è Gigi D'Alessio, a me fa pur piacere, un bravissimo cantante, un po' il nome regalato a questa tradizione partenopea, che dici, però non è me, diciamo, proprio rispettando la linea di governo del PD, di Maselli, la cultura, il teatro, mettere uno tipo, ci devi, Renzo Arbore, Renzo Arbore, Renzo Arbore, un pugliese, Gigi D'Alessio, Gigi D'Alessio, la cornaca di Gigi D'Alessio, no, Gigi D'Alessio, ebbè, già me lo vedi, Gigi D'Alessio, ebbè, e fatemi capire una cosa, cioè, avete vietato il concerto a Tommy Parisi, però mi fai Gigi D'Alessio a Capodanno, non c'entra niente, uno è il figlio di un delinquente e l'altro Annette, che ha matrimonio fatto ai delinquenti, però diciamo, non sono delinquente, no, fa piacere, bella notizia, sono contento per Maselli che a quest'ora si stanno prendendo il Prozac come minimo, da quando ho saputo che fate Gigi D'Alessio in parco, abba, abba, Gigi D'Alessio, sono contento, sono contento, è una bella figura di Capodanno che abbiamo fatto, vabbè, un saluto ad Antonio De Catti, ti voglio bene, Tonio, voglio capire da dove cazzo è venuto il Fasaco, però mi farà ridere, fortunatamente si lavora quest'ora a Capodanno, quindi io non vedrò Gigi D'Alessio, nemmo regalato, però diciamo, c'è a chi piace, a me piace, però non è che piace tipo Renzo Arpo, però Gigi D'Alessio, capito, verrà, che è una, sono felice, sono felice per Gigi D'Alessio e per tutti quanti quelli che faranno la ricotta Spasaco, ciao!